Ah no, tu butta dentro Oh, ma tu... Cioè, a Giorgino, ma tu... Che è una cavalcata e mori di infarto Più o meno Madonna, ma c'hai più anni di là che di qua Ma la mattina, ti si ingrossa? Scusi, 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 scusi Scusi, dai, è un po' aggressiva, vieni, vieni Madonna che brutto lo fissura Cazzo, sempre il tipo quello dei Beatles Nel momento, il tuo doppio mento ha un doppio mento Oh, siamo io due Ragazzi, siamo come i Queen, guarda Vieni qua, entra qua Premi R qua R è qua Bravo Giorgino, ciao Ok, meno uno Lui non può timonare Perché giustamente È un'altra isola Ma lo vedo col cannocchiale, aspetta Dov'è Giorgino? Giorgino? Dov'è Giorgino? Sì, sì Shuffle, shuffle Shuffle, shuffle Oh, nave, nave Nave, a sinistra Sì, nave Abbattiamola Che abbattiamo questa barca Sì Continua a sonare caporale Continui Dove sei? Oh, oh All'attacca Destra, proprio destra Dritto, dritto Sfondi, sfondi, sfondi BOOM Picchia, picchia Sì Ma che è? Sì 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 Ora attacchiamo, merda Sì Sì Siamo pirati La merda È qui Qua, qua Ce l'ho io È morta, è morta Sì Sì Sono morto C'è una nave a nord-est Che ha Un botto di roba accesa a blu Verde Oh, sono due, ragà Sono due È una È una ma è enorme Sarà degli NPC O è tutto uno di uno scioppone A merda Lanciatevi No, no, che fai Giorgino Che cazzo fai? Sì Giorgio Sì Faccio vedere una cosa Vai, premi ESC No Vai in il mio equipaggio Poi vai da Danozz E metti voto a favore per rinchiuderlo in cella Sì Bravo No, uno solo La parte sinistra La parte sinistra Bravo Ok Ecco Ok, va bene Di nuovo arenati Ok Ma guarda questo Ma guarda Oh, è da Oh, è No, no, ne devi girare Non continuare Vuoi uscire Ti levi dal cazzo Ce la facciamo, Danozz? Ok Ok Ma perché? No, scusami Bene il sinistro E basta Vai Vai Su e giù Volmauz Vai Bravo Vai Ma Levate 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 Non ce la fa Danone Si sta allontanando No, no Levate Basso Danone Il contro Basta Basta La Fanta Cuda Mero Pote Tu Cazzo Ma Cazzo Sparo Sparo Capita Gli sparo Gli sparo Capita Gli sto a sparare Capita Gli carico Capita Gli carico Gli carico Tutto Capita Gli sto Cazzo Gli carico Gli carico l'ho preso L'ho preso Capra L'ho preso L'ho preso Con la cosa Si è cazzato Si è cazzato Oh Oh Mi sono cagato addosso Mi sono cagato addosso Stavo imbarcando acqua Ahahah Mi ha riparato i puchi Ragazzi sfottate la nave Ah non stavo in barca acqua Dai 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 che ho riparato Dai che questo non si ferma ragazzi Questo carica di nuovo fra poco Avete già Tappato i bucchi o no? Sì, sì Dove è la merda? Dove è la merda? Questa è la ricarica ragazzi E' lì, è lì, è lì al sinistra C'è della nostra destra Fammi di me Sei un animale Di buco Caricatelo, caricatelo Prima che ci carica lui Prima che ci carica lui L'ho preso, l'ho preso Mi farò te riparato Mi sono caccato Mi sono girato in cazzazzo Appena lo prendi si incazza come da merda Ma fa il pulizzo che non ho parla di cazzo residente Mi incazzerei anche io Io volevo solo andare a prendere il cazzo di mappina lì Non farò niente Cosa vuole questo? Il mozzo Il mozzo Volevo diventare avvocato Non fare niente Non fare l'avvocato Dai, dov'è? Dov'è sta merda? Ah, lì, è lì È indietro Ma quant'è cazzo? Lo faccio esplodere Lo faccio esplodere, lo faccio esplodere, cazzo Vieni qui, penso, indietro L'ho preso, l'ho preso L'ho preso di nuovo Sì, sì, ragazzi Oh, cazzo Oh, cazzo No, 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 no Aia Riparate, riparate, riparate Riparate, riparate, riparate Riparate, riparate Oh, ci ha bucato il culo stavolta Ci ha bucato il culo Ragazzi, io non ho più palle Prendete le palle quelle speciali Quelle del drago Sharon Non è vero, non sono, io ti giusto L'ho preso, l'ho preso Non sono stato io Non sono stato io Non ha detto il capitano Non ha detto il capitano Non ha detto L'ho ripreso, l'ho ripreso L'ho ripreso, l'ho ripreso L'ho mancato, l'ho mancato Ma che ne so Ho 18 palle di cannone Oh, l'ho preso, l'ho preso, ragazzi Ragazzi, di nuovo Ragazzi, non c'ho più colpi, eh Sono finito, eh L'ho preso di nuovo Eh, prendetelo, vuoi perché ho finito le palle? Pezzo di merda Oh, l'ho preso Oh, il box è ancora il pistolino What? È morto? È morto? Ho rubato la chi Ho fatto la chi È morto? È un mostro, Giorgino È un mostro, Giorgino Ho caduto In realtà? Oh, raga, abbiamo vinto contro il nome È morto È morto È morto È morto È morto Ok, ci ha lasciato Ci ha lasciato Ha ha Checca Puh No, di nuovo, no Di nuovo, no È di nuovo lui No Ah no Ah ok È ritornato No, c'era qualcosa che stava succedendo Eh sì No, era di nuovo Oh, la nave La nave Il cazzo Ho preso Ho preso Ho preso Ho preso Ho preso Dove va? Oh, vuole Peter Pan È Peter Pan Ma che vuole Eh dai, oh È Kraken È Megalodont È barche che escono dal culo Ma che è? Sì, ma vi serve una mano qui Oh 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 Oddio È tornato È tornato È tornato Sparategli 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 Quella merda Come fai ancora Come fai ancora neanche Quella attacca dal culo Ma guardate in faccia Ma guardato Ma ha detto I like it No Non è Ma ancora quella puttana Ma io volevo la nave Dimmi che non ha bucato giù Non ha bucato, ha bucato il culo Ma ha bucato Ma ha bucato il cuore Che divertente Non stiamo imbarcando Ok Testa di cazzo di uno squad L'ho preso, l'ho preso Dov'è il Megalodonte? Era di cazzo di dove sono successi in un secondo Ragazzi ha lasciato di nuovo Questo ci riprende ragazzi ve lo dico Megalodonte di nuovo ragazzi Oh cazzo di nuovo qui Eh che cazzo Madonna Mi sono visti I dentini Ho proprio visto Ecco va a fai il culo per il tuo Shame Shame Ti taglio me Trunz Vattene via me Ti rompo il culo Ti rompo Disgraziate me Mi sa che andiamo giù Mi sa che andiamo giù Mi sa che andiamo giù ragazzi Riparate riparate Uno saprà che continua a sparare Uno saprà che continua a sparare A sinistra A sinistra E' morto E' morto E' morto Giorgino Ragazzi riparare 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 E' morto Giorgino ragazzi Ragazzi riparare Oh raga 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 Ripara ripara Perché nel momento in cui si riempie sotto In comincia a riempire sul piano di me Ragazzi Il kraken Il kraken Il kraken No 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 Si Mi fai male Mi mappangulo E stua sorella Gasop È arrivato Giorgino Giorgino guarda su Giorgino Vai su Giorgino No no Giorgino vai su Giorgino Tirata sta merda orco orco oh la nave la nave imbarchiamo che cosa imbarchiamo loro no l'acqua imbarchiamo orco ripite ripite spottate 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 si ma ce l'ha sparata anche lui che vuoi eh ho capito che cazzo mi ha fuori danos vai su e cosa è il tuo critico come che era porco tua mamma ripara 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 si imbarchiamo pure sua mamma per giorgio che ci fai lì giorgio che ci fai lì giorgio dov'è giorgino scusate è accanto alla piovra giorgio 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 ci sono anche gli squali attento vabbè forse gli squali sono la meno cosa però non muore non muore sta cosa non muore urro cazzo ripariamo no pure il megalodonte no basta eh no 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 che è un buon combo eh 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 oh merda non lo so io sento sento rumori non lo so io è andato? no ancora no no è la colina siamo usciti la colina animale ok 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 ci siamo liberati siiii siiii dov'è l'isola? dov'è l'isola? dov'è? siiii ci canta ci canta siiii eh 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 uomo in mare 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 ragazzi raga cos'è sto rumore? raga? c'è un rumore strano nooo e basta vattene vattene ti devi levare l'ho preso l'ho preso raga che cazzo vuol dire? ma basta ma si danno il cambio però ma porca oh oh è morto è morto è morto l'ho ucciso siiii sii puttana fammi andare a vedere cosa c'è gira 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 tutti sulla barca ma che si sape sulla barca che cazzo il capo stavo partendo col fondetto dimmi che non hai fatto l'affondo sii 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 che cattino tutti siamo andati a f***** stai andati a f***** vabbè porco cazzo oh e basta dai io go oh oh guarda ehi io conto Tobias ciao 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 ciao